Ciao a tutti, sono Patrizio di Project Watch. Nella puntata precedente abbiamo parlato del primo Mega Speedmaster Moonwatch, cioè il primo Mega Speedmaster che fu commercializzato con le scritte dietro nel fondello. Invece oggi voglio parlare di un micro brand, la Crepas. La Crepas è un'azienda spagnola che produce orologi professionali per subacquei. Il modello in questione che è stato appena consegnato è il Sea Project. Il Sea Project è una rivisitazione in chiave moderna del Zenith A36-37, appunto vintage della Zenith. La Zenith infatti non sta più producendo diver dagli anni 90 e quindi questa è stata un'ottima occasione per avere questa tipologia di modello che è stato rivisitato, è stato riportato alla luce dalla Crepas. Grazie alla collaborazione di un gruppo Facebook italiano di nome Zenith il Primero 1969 IT, che ha voluto fare questa collaborazione per poter ricreare questo orologio. Se non vi starò a parlare della tipologia di scheda tecnica dell'orologio o del box, dei documenti, eccetera, perché di questo ne ha già parlato Pierpaolo nel suo canale Undersea Time, presentando il prototipo. E in un secondo momento facendo un'intervista al creatore della pagina Facebook, Patrizio, che appunto qualcuno di voi magari avrà già riconosciuto. Patrizio dello stesso gruppo Zenith sono io. Adesso infatti vi volevo parlare di quello che è successo dietro le quinte tra me e Crepas. Quindi come prima cosa che dovete sapere che la Crepas mi inviò dei rendering di cui furono scartati, quindi ci fu dei modelli, il nero azzurro, il nero giallo e il total arancio, che furono scartati, e anche il modello nero che rispetto agli altri tre era in produzione vintage della 36-37 che fece Zenith, solo che la Crepas mi ha detto all'epoca di scegliere solo 3 modelli, quindi io ho optato per i 3 modelli colorati, quindi ho scartato queste tipologie, anche questi colorati, però andavano a riprendere altre tipologie di orologi fatti negli anni 70, perché altri brand avevano questa cassa in comune, utilizzavano questa tipologia di cassa e quindi furono scartati. Un'altra, per quanto riguarda invece quello nero, fu scartato, ma comunque fu ripreso dalla stessa Crepas e fu rivisitato secondo la loro politica di diver classico professionale. Infatti mantiene la lunetta nera, ha un quadrante grigio soleil e ha delle sfere, ha la sfera dei minuti arancione. Invece io ho voluto mantenere i colori classici Zenith, uno perché non vanno a riprendersi con altri modelli, quindi sono iconici e mantengono la personalità. Sono stati pensati in base anche scelti colorati perché ho voluto seguire la tabella dello spettro di visibilità, della profondità dei colori, dove abbiamo l'arancione che va a scomparire a una profondità di 15 metri, il giallo invece va a sparire lo spettro di visibilità nell'acqua a 30 metri e il blu invece sui 50 e 60 metri. Quindi abbiamo il blu che è molto performante, infatti ci tenevo, devo fare una piccola
specifica su questa variante, perché c'è stato presentato da Crepas un prototipo blu scuro, mentre comunque io avevo chiesto questo blu Zenith che chiaramente poi se non fosse stato proprio uguale, vabbè, lo possiamo capire, però quando ho visto la presentazione di quel blu scuro, che non era né blu, sembrava un nero, non era né nero né blu, ero rimasto un po', insomma, spiazzato, però chiaramente poi dopo, prima della consegna, negli ultimi giorni, ho comunicato con la Crepas e mi hanno riferito che anche loro sono stati felici di poter ricreare il Blue Zenith, quindi l'hanno denominato Blue Zenith, lo chiamiamo Blue Zenith, che è anche comunque un blu molto bello, che molti hanno gradito, anche se l'hanno preso blu scuro, poi c'è stato un po' all'inizio chiaramente c'è stato un po' di disaccordo, però poi una volta arrivato ai legittimi proprietari hanno constatato con piacere che lo preferiscono a come l'avevano scelto. Quindi poi Crepas mi ha dato i numeri, quindi partendo di 400 pezzi di una limited nella limited, perché abbiamo 210 pezzi gialli, che sono rimasto perplesso che ha più della metà, ha battuto tutti, quindi abbiamo di questi 400 210 pezzi gialli, poi 80 nero arancio, che inizialmente fu stato, io lo consideravo il più commerciale, e invece il più commerciale, il successo l'ha ottenuto quello giallo, quindi si può dire che il colore del 2020-2021 ha vinto il giallo. Invece il blu, per questo disguido, secondo me avrebbero venduto di più e hanno fatto solo 60 pezzi, quindi presumo che sarà uno dei più ricercati e che avrà anche questo più considerazione, perché il blu è un colore che si mette sempre, è più comune. E invece la loro rivisitazione di nero e grigio hanno fatto 50 pezzi, quindi poi di questi altri 100 pezzi, quindi 400 di questi sì project, però poi 100 pezzi, 100 casse sono state dedicate a un altro loro progetto che è il Tattico, che fa sempre parte della casa Crepas, Tattico, che va a riprendere un Zodiac Seawolf del 68, un modello del 68, che è il Tattico, la loro reparto militare, quindi va a riprendere quella tipologia di orologio lì, e su Kickstarter ha avuto comunque 30 preordini. E niente, poi un'altra cosa da sapere è il nome. Non ho voluto inserire nessun riferimento al gruppo, perché io preferivo più che altro la possibilità che sia un orologio per tutti, che non era un orologio solo per il mio gruppo, ma un orologio comunemente per tutti, che non abbia appartenenza. È solo stata una collaborazione, è stata una piacevole esperienza, e quindi non ho voluto anche affollare il quadrante più e snaturarlo, ecco. Un'altra curiosità invece è che avevo chiesto che la cassa fosse di 43 mm come le ANSE da 20 mm, invece è risultato una cassa di 1 mm in più, cioè mezzo millimetro in più per parte, perché il vintage era un 43 mm, la 36-37, e invece questo, vabbè, come tutti i loro modelli della Crepas, sono più performanti, sono più grandi, e anche l'ANSA, infatti, non hanno optato per un 22 mm dell'ANSA per l'attacco del cinturino,
piuttosto che un 20, ma penso anche per un discorso commerciale che chi è un fedelissimo della Crepas, gli orologi precedenti nel loro packaging avevano anche altre tipologie di cinturini, quindi sicuramente hanno sempre dato magari un mesh in più piuttosto che un rubber, un strap, e quindi chi ha già un orologio precedente può inserire già un altro bracciale senza che ci fosse stato bisogno di metterlo questa volta qua nel corredo. Poi un'altra curiosità, la satinatura. Si era parlato di orologi professionali che comunque si prediligeva, o gli appassionati comunque preferiscono la cassa satinata, il bracciale satinato, e così infatti l'hanno optato per il loro diver di eccellenza, che era quello nero e grigio, e che è totalmente satinato. Rispetto, comunque sono contento che ha mantenuto le parti lucide invece in quelli classici, nei colori classici Zenith, perché va a riprendere appunto la classicità del modello, che è anche il fascino, no? L'eleganza del modello che ha quasi 50 anni, anzi ha 50 anni. Un'altra invece curiosità è il calibro. Abbiamo il calibro, si era parlato di Sellita, si era parlato di STP, però STP scartato perché è anche un clone dell'ETA fatto in Cina, mi sembra, non vorrei sbagliarmi. Anche dell'ETA 11, se non sbaglio, o 11 o 111, non ricordo, che sì, è vero che aveva 80 ore di riserva di carica rispetto all'ETA 28-24 che ne ha 40, però le alternanze erano ridotte a 21,6 rispetto alle 28,8, 28.800 alternanze ora, che quindi l'ETA, come il Sellita che aveva le stesse qualità di ETA, il Sellita 200, però poi dopo io ho optato che, nonostante fosse comunque un calibro che andava a scomparire, sicuramente avrebbe avuto un successo anche per fama, per l'ETA 28-24, e infatti fu optato poi per un ETA 28-24, quindi perché inizialmente si voleva mettere perlomeno magari il Sellita, invece sono stati in gamba a riuscire a mettere l'ETA, che ormai troviamo ben poco su altri modelli di questa fascia di prezzo. Ok, io ho concluso questa puntata e voglio ringraziare la Crepas e gli faccio uno dei miei migliori auguri ad Ana e Pablo. Voglio anche ringraziare per Paolo, che è stato impeccabile con i suoi video, sempre molto belli, molto ambientati in questi posti stupendi. eh, E niente, io magari vi posso chiedere magari di seguirmi magari più avanti si può parlare, visto che stiamo parlando di diver, magari potremmo parlare di Omega Seamaster 600 del ProProf, del mitico ProProf 600 Vintage, magari non so, fare solo una presentazione di un modello ma in particolare, che è il seconda serie, o magari come riconoscere un prof d'epoca vintage piuttosto con delle parti di fornitura. Ditemi voi, magari scrivetemelo nei commenti. E niente, io vi ringrazio a tutti, vi saluto.